Mille frasi in italiano per principianti parte 12 sono sveglio sono sveglio sono sveglio io sono sveglia io sono sveglia io sono sveglia non svegliarlo non svegliarlo avanti svegliatevi avanti svegliatevi avanti si svegli avanti si svegli avanti si svegli si svegli si svegli si svegli mi svegli mi svegli mi svegli Svegliatemi. Ero sveglio. Sei. Sveglio. Sei. Sveglio. Sei. Sveglio. Siamo. Svegli. Siamo. Svegli. Siamo. Svegli. Siamo. Si è svegliata. Si è svegliata. Si è svegliata. Mi. Sveglio. Presto. Mi. Sveglio. Presto. Mi. Sveglio. Presto. L'odio svegliarmi. Presto. Ti ho svegliata. Ti ho svegliato. Ti ho svegliato. Ti ho svegliato. Vi ho svegliati. Vi ho svegliati. Vi ho svegliate. Vi ho svegliate. Vi ho svegliate. Sono sveglia adesso. Sono sveglia adesso. Sono sveglia adesso. Perché sono sveglio? perché sono sveglio. Perché sono sveglio. Ti ho svegliato. Ti ho svegliato. Ti ho svegliato. Perché sei sveglio. Perché sei sveglio. Perché sei sveglio. Voglio un caffè. Voglio un caffè. Voglio un caffè. Io voglio un caffè. Bevi caffè. Bevi caffè. Beve caffè. Beve caffè. Beve te caffè. Beve te caffè. Bevete caffè. Fai il caffè. Fai il caffè. Faccia il caffè. Faccia il il caffè. Fate, il caffè. Fate, il caffè. Fate, il caffè. Ho pulito, la casa. Ho pulito, la casa. Ho pulito, la casa. La casa, è pulita. La casa, è pulita. La casa, è pulita. Fare, una promessa. Fare, una promessa. Fare, una promessa. Voglio pulire, la casa, prima, che i miei, genitori, ritornino. Voglio pulire, la casa, prima, che i miei, genitori, ritornino. Voglio pulire, la casa, prima, che i miei, genitori, ritornino. Farò la spesa, per te pulirò la casa, e ti preparerò, la cena. Farò la spesa, per te pulirò la casa, e ti preparerò, la cena. Farò la spesa, per te pulirò la casa, e ti preparerò, la cena. Lei beve, birra. Lei beve, birra. Bevete, birra. Voi bevete, birra. Ho della birra. Ho della birra. Ho della birra. Io ho della birra. Io ho della birra. Io ho della birra. Voglio, un'altra, birra. Voglio, un'altra, birra. Voglio, un'altra, birra. Io voglio, un'altra, birra. Io voglio, un'altra, birra. Io voglio, un'altra, birra. Lui aveva l'abitudine di bere birra. Lui aveva l'abitudine di bere birra. Ha chiesto una birra. Ha chiesto una birra. Lui ha chiesto una birra. Lui ha chiesto una birra. Lui ha chiesto una birra. Chiese una birra. Chiese una birra. Chiese una birra. Non bevono mai birra. Loro non bevono mai birra. Loro non bevono mai birra. Non bevo mai della birra. Non bevo mai della birra. Non bevo mai della birra. Amo la birra. Amo la birra. Amo la birra. Io amo la birra. Io amo la birra. Io amo la birra. È rinfrescante. È rinfrescante. È rinfrescante. Mi sento rinfrescato. La bibita, è davvero, deliziosa. Sarà amore. Sarà amore. Sarà amore. Ho una famiglia. Ho una famiglia. Ho una famiglia. Che famiglia, meravigliosa. Che famiglia, meravigliosa. Che famiglia, meravigliosa. Che magnifica, famiglia. Che magnifica, famiglia. Che magnifica, famiglia. Funi. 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 Tu fumi. Tu fumi. Funa. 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 Voi fumate. Voi fumate. Voi fumate. Io fumavo. Loro mi piacciono. Mi piaci. Mi piaci. Mi è piaciuto. Mi è piaciuto. Mi è piaciuto. Mi è piaciuta. Mi è piaciuta. mi è piaciuta. A me è piaciuto. A me è piaciuto. A me è piaciuta. A me è piaciuta. A me è piaciuta. Mi piacevi. Mi piacevi. Mi piacevi. Tu mi piacevi. Tu mi piacevi. Tu mi piacevi. Lei mi piaceva. Lei mi piaceva. Lei mi piaceva. Mi piacevate. Mi piacevate. Mi piacevate. Voi mi piacevate. Voi mi piacevate. Voi mi piacevate. Mi piace. Molto. Mi piace. Molto. Mi piace. Molto. Mi piace. moltissimo. Mi piace, moltissimo. Mi piace, moltissimo. Mi piace, viaggiare. Mi piace, viaggiare. Io vorrei, vederlo. Io vorrei, vederlo. Io vorrei, vederla. Io vorrei, vederla. Mi piacerebbe, vederlo. Mi piacerebbe, vederlo. A me piacerebbe, vederla. Mi piacciono, tutti e due. Mi piacciono, tutti e due. Mi piacciono, tutti e due. Mi piacciono, entrambi. Mi piacciono, entrambi. Mi piacciono, entrambi. A me piace, leggere. A me piace, leggere. A me piace, leggere. Io vorrei, baciarti. Io vorrei, baciarti. Io vorrei, baciarti. Io vorrei, baciarti. Io vorrei, baciarvi. Io vorrei, baciarvi. Mi piacerebbe baciarti. A me piacerebbe baciarti, baciarvi. A me piacerebbe baciarti, baciarvi. Hanno perso. Hanno perso. Hanno perso. Ho perso. Ho perso. Ho perso. Hai una matita. Hai una matita. Hai una matita. Scrivilo a matita. Scrivetela a matita. Lo scriva a matita. Lo scriva a matita. Hai una matita. Hai una matita. Hai una matita. Non ho una matita. Non ho una matita. Io non ho una matita. Io non ho una matita. Io non ho una matita. Ho bisogno. Di una matita. Ho bisogno. Di una matita. Ho bisogno, di una matita. Mi serve, una matita. Mi serve, una matita. Mi serve, una matita. Quella, è una matita. Potrei, usare, la tua matita. Questa, matita, è tua. Questa, matita, è vostra. Questa, matita, è vostra. Questa, matita, è vostra. È tua questa, matita. È tua questa, matita. È tua questa, matita. È sua questa, matita. È sua questa, matita. È vostra questa, matita. E vostra questa, matita. E vostra questa, matita. Puoi usare, questa penna. Puoi usare, questa penna. Puoi usare, questa penna. Gli comprerò, una matita. Gli comprerò, una matita. Gli comprerò, una matita. Quanto è lunga. Questa matita. Quanto è lunga, questa matita. Quanto è lunga, questa matita. Dov'è la mia, matita. Dov'è la mia, matita. Dov'è la mia, matita. Mi ha dato, una matita. Mi ha dato, una matita. Lei mi ha dato una matita. Mi puoi prestare una matita. Ti è caduta la matita. Ti è caduta la matita. Di chi è questa matita. Di chi è questa matita. Abbiamo due televisori. Abbiamo due televisori. Noi abbiamo due televisori. Noi abbiamo due televisori. E una tv. Questo televisore è pesante. Posso accendere la televisione. Posso accendere la televisione.